Siciliani Liberi, tra i vari obiettivi si andrà verso la costruzione dello Stato della Sicilia. È utopia quanto sarà possibile? Non è vero che l'Italia sostiene economicamente la Sicilia facendola vivere, ma è esattamente il contrario, è l'Italia che campa a spese della Sicilia, perché la Sicilia è una nazione ricca, è una regione a statuto speciale ricca, noi la consideriamo una nazione dal punto di vista storico, ed è la Sicilia, la nazione siciliana, che campa letteralmente d'Italia. La campa dal punto di vista energetico, pensiamo all'energia elettrica che viene esportata in continente, la campa dal punto di vista di altre risorse naturali come il petrolio e quindi la benzina che noi estraiamo dal nostro suolo, raffiniamo ed esportiamo in continente, ma soprattutto la campa dal punto di vista delle risorse intellettuali, e sono i nostri giovani che emigrano in ogni parte del mondo, una volta soltanto in Nord Italia, oggi in ogni parte del mondo. Come valutate questo impegno elettorale? Che elezioni saranno queste? Allora, per noi saranno delle elezioni difficili, però io voglio lanciare un guanto di sfida a tutti i partiti italiani, che considero non come tre poli ma come un polo soltanto, perché la vera sfida in queste elezioni regionali non è tra il centrodestra, il centrosinistra e il Movimento 5 Stelle. Non è contro questi tre poli, ma è tra noi che rappresentiamo e abbiamo l'ambizione di rappresentare il popolo siciliano, noi siciliani liberi, perché siamo un partito che nasce dalla strada e nasce dall'amore che i siciliani che non si rassegnano hanno nei confronti di questa terra, contro i partiti italiani che rappresentano un solo polo. Centrodestra, centrosinistra e Movimento 5 Stelle secondo me sono un solo polo. Questo partito nasce in Sicilia. Nasce perché viene fatto dal popolo siciliano, non ha né padrini né padroni a Roma, a Genova, a Milano. Se deve decidere di fare gli interessi della Sicilia, li decide in Sicilia, perché è fatto da persone normali. Noi non siamo politici, noi diciamo sempre che siamo dei patrioti, ma non italiani. Patrioti sì siciliani che vogliamo combattere per riscattare economicamente la nostra terra. Presenterete liste in tutta la Sicilia, pensate di superare il 5% sbarramento per avere una rappresentanza al Parlamento? Quello è l'obiettivo minimo, perché anche un nostro parlamentare si batterà come un leone contro gli altri 69 denunciando tutto quello che non hanno fatto, perché mentre la politica dell'antipolitica del Movimento 5 Stelle si appiattisce sul fare risparmiare 10 milioni ai siciliani, noi andiamo oltre i 5 Stelle, anche noi siamo contro i vitalizi, anche noi siamo per fare risparmiare 10 milioni alla regione siciliana, ma andiamo oltre, noi vogliamo fare risparmiare 10 miliardi l'anno alla regione siciliana e al popolo siciliano, quasi 2.000 euro a persona, bambini compresi, e sono i soldi del prelievo fiscale che prendono il volo per Roma e che poi ritornano decurtati della metà, e questo è il pizzo, perché dobbiamo dire le cose come stanno, il pizzo che il popolo siciliano paga allo Stato italiano.